Ferragosto coi fuochi a mare, attesissimi come sempre in occasione della festa in onore della Madonna dell'Assunta, e poi il 19 il concerto al porto di Antonello Venditti e il 21 lo spettacolo di Made in Sud. Maiori si prepara al clou della sua estate, stagione non solo nel segno del divertimento ma anche della memoria storica, con le celebrazioni a 70 anni dallo sbarco delle truppe alleate. La rievocazione culminerà a settembre col concerto della banda della Sesta Flotta, come spiega Mario Piscopo, delegato alla cultura. Questo è il nostro fiore all'occhiello quest'anno. Dopo 70 anni cerchiamo di far tornare alla memoria di tutti gli italiani e di chi ci seguirà questo importante momento della nostra storia. Forse un po' dimenticato, soprattutto per Maiori, perché Maiori è stata sempre tenuta un po' rispetto al Pestum e a Eboli. Maiori, come tutte le località turistiche, gestisce di questi tempi la quadricuplicazione degli oltre 5.600 abitanti. Il mare, il cuore di tutto, pronto il varo di un nuovo progetto di depurazione. Così annuncia il sindaco Antonio Della Pietra, che è anche il presidente della conferenza dei sindaci della costiera amalfitana. Abbiamo avuto un finanziamento di tutta la costa d'Amalfi per 35 milioni di euro, quindi per potenziare e costruire nuovi depuratori, per riuscire a mantenere e migliorare il livello delle nostre acque, che già allo stato attuale, per quanto riguarda l'immissione di liquami, è già ottimo e sufficiente. Divina costiera. Poeti, filosofi, pittori, danzatori, artisti, musa ispiratrice con le sue curve da prima donna baciata dalla natura e le terrazze naturali. Elencare i nomi dei paesini che da Salerno arrivano a Positano prima di intersecarsi con la Sorrentina provoca sospiri di ammirazione e gemiti di passione. Vietre sul mare le ceramiche, Cetara e le Tonnare con la produzione di alici, Erchie, Borgo Marinaro, isola pedonale per forza, irraggiungibile se non a piedi. Poi Maiori con la sua spiaggia XXL, al confronto con gli altri morsi di sabbia, una riedizione in scala del tratto chilometrico di Copacabana a Rio, quindi minori, e l'arte del gusto in collina Tramonti, paese così bello da essere la somma di 13 frazioni. In fondo Tramonti esiste come confederazione dei suoi affluenti, fatti di gente e tradizione, la pizza, il vino e tanto altro ancora. E poi l'antica Repubblica Marinara Amalfi, con Atrani ai piedi di Scala e Ravello, la città della musica, arte nel silenzio, e poi Furore, paese dipinto col fiordo che fece innamorare Anna Magnani, che comprò casa, e Rossellini, che pensò a molti film scrutando il paesaggio. Quindi Praiano fino a Positano, spruzzi di jet set e l'inossidabile moda con le pezze che hanno segnato epoca e mise. Maiori è il più grande tra i paesi della costiera amalfitana. D'estate diventa una città, accogliendo molti residenti stagionali provenienti dalla Campania e di ritorno dai sentieri dell'emigrazione. Soliti spazi per triple presenze. Ed ecco il problema parcheggi, l'erosione della spiaggia, quest'anno anche il fondale del porto, una scommessa non vinta dopo anni di attesa per lo sblocco della questione giudiziaria, che è così basso da attendere un dragaggio ormai alle soglie del Ferragosto, è diventato missione impossibile per yacht e barche a vela col bulbo che pesca a 4 metri. Danni all'economia, certo, anche se Maiori, in cerca di identità, propone letture e rassegne, la danza e i giochi, tornei da spiaggia e concerti, un mix di proposte per rendere l'estate perlomeno gradevole.